l'acqua e l'uomo. Su questo argomento è iniziata oggi pomeriggio a Palazzo Olivo una serie di conferenze organizzate dalla sezione trevigiana di Italia Nostra e coordinate da Fiorella Frassetto. In pratica si tratta di 7 conferenze aventi per comune denominatore il rapporto tra l'uomo e l'acqua e tenute da vari esperti. Nella prima, relatore Gianumberto Caravello, si è parlato dell'acqua e la vita. Nelle prossime settimane si parlerà di suolo, civiltà, tempo libero e tradizioni. Queste conferenze sono rivolte in particolare al mondo della scuola e quest'anno in particolare si punta molto alla coincidenza con l'anno internazionale dell'ambiente per stimolare le scuole, in particolare quelle dell'obbligo, ad organizzare delle verifiche ambientali nei programmi didattici. Era il 1987, buonasera, benvenuti a 20 e 10, siamo andati a ripescare nei nostri vecchi telegiornali per parlare di acqua buona, come vedete nel titolo di questa puntata di 20 e 10, e ne parliamo con il presidente riconfermato Alessandro Bonet. Buonasera. Buonasera. Insomma, l'acqua buona esiste? Beh sì, io ne sono il testimone qua questa sera. Devo dire la verità che mi fa particolarmente piacere alla mia prima uscita ufficiale dopo la riconferma essere qua con voi, perché il vostro network è quello che ci ha aiutato di più a diffondere la cultura dell'acqua, la cultura positiva dell'acqua nella Marca trevigiana e non solo. Ecco, ha visto il nostro titolo d'apertura, avete visto questo telegiornale dell'87 in cui c'era già una sensibilità, questa volta da parte degli ambientalisti Italia Nostra, per portare i giovani all'acqua buona. Cosa fate per portare i giovani a questa sensibilità per l'acqua buona? Guardi, nei 3 anni precedenti del mio primo mandato abbiamo investito molto nella cultura dell'acqua, progetti importanti come quello di consegnare a tutti i ragazzi delle scuole dell'obbligo una borraccia per utilizzare e per consumare l'acqua del rubinetto. Ricordo che l'acqua del rubinetto è controllata molto di più delle acque minerali, perché per esempio quella di Piave Servizi viene controllata 1500 volte all'anno, quindi vuol dire quasi 5 volte al giorno, un'acqua fresca che sgorga continuamente e quindi non resta per giornate intere magari al sole. Quindi questa è un'iniziativa, ma potrei citarne anche altre, come la staffetta che abbiamo fatto attraverso i 39 comuni di Piave Servizi, portando simbolicamente una bottiglia raccolta dalle sorgenti in Val La Pisina fino alla gronda lagunare in quel di Marcon, dove Piave Servizi termina in maniera ideale verso sud. Ecco, allora raccontiamo un po' Piave Servizi per chi magari è della destra Piave, anche se, perché voi di fatto ricoprite l'area di sinistra Piave, della Marca e non solo. E non solo, perché anche comuni della destra Piave e anche 3 comuni del Veneziano, che sono Marcon, Quarto d'Altino e Meolo. Piave Servizi è formata da 39 comuni, è una società totalmente pubblica, ma è una società in house, vuol dire che è totalmente pubblica, che è organizzata in maniera industriale. Noi abbiamo procedimenti industriali, non siamo un ente pubblico che funziona con le regole del pubblico, funzioniamo col codice civile come un'impresa privata, ma che nonostante sia pubblica ha un utile. Per esempio il bilancio di quest'anno vede alla voce utile 1,2 milioni. Cosa facciamo con quel 1,2 milioni? Non lo utilizziamo in dividendi, lo utilizziamo per fare altri servizi, fognature, depurazione e nuovi acquedotti. Questo è un circolo virtuoso che vogliamo continuare a portare avanti. Voi siete anche quelli che controllate naturalmente nell'acquedotto le tubature che poi arrivano alle case, giusto? Assolutamente, l'acqua del nostro acquedotto viene controllata, ripeto, 1500 volte all'anno, 300 volte dalle ASL, quindi è un controllo pienamente autonomo, indipendente dall'ente che tutela la nostra salute, e 1200 volte da una rete di laboratori. Infatti le società venete all'interno del Consorzio Vivere Acqua, il Consorzio Vivere Acqua è un consorzio formato da 12 società pubbliche dell'acqua veneta, ha istituito questa rete di laboratori che controllano i campioni dell'acqua in maniera differente, quindi in più laboratori, proprio per fare in modo che i campioni siano controllati da più laboratori e quindi il controllo sia efficace e sicuro. Io volevo chiedere anche questo, noi che siamo nella sede di San Biagio di Callalta, area dove ci sono tantissimi pozzi artesiani, dove storicamente in una Marca trevigiana dove insomma l'acqua del Sile la fa da padrone, molti hanno sempre pescato l'acqua da sottoterra, da sotto casa propria. Giusto o sbagliato? Perché continuare magari col pozzo artesiano, perché invece è meglio allacciarsi all'acquedotto? Beh, l'acqua dell'acquedotto viene controllata 5 volte al giorno, il pozzo artesiano non lo so.
I nostri controlli quando io leggo i controlli che arrivano in azienda, hanno 5-6 pagine piene di voci controllate. Quelli che solitamente si fanno nelle case invece hanno 3-4 cose che si ricercano, minerali, eccetera. Quindi non solo più controlli, ma anche con più elementi. Certo, certi compaesani mi dicono: ma noi non abbiamo trovato questo o quell'effetto. Non l'avete trovato perché non l'avete cercato. Quando io mi faccio le analisi del sangue e controllo, per esempio, non faccio l'analisi completa del sangue, posso trovare che sono tutto a posto, magari poi con l'analisi completa mi sono accorto che ho il colesterolo a 300, in realtà se l'analisi non è completa non individua quelli che possono essere i fattori di inquinamento. La continuità poi dei controlli fa sì che la nostra sia un'acqua più sicura delle altre, dei pozzi privati che non vengono controllate continuamente. I pozzi di Piave Servizi, vi faccio un esempio, esatto. Quello che abbiamo bevuto prima assieme fuori, l'acqua del rubinetto, arriva dal campo pozzi di Silea, che è qua vicino, e sono pozzi che attingono a una falda di circa 90 metri di profondità e che ha 4 lingue di argilla impermeabili che la proteggono dall'inquinamento della superficie terrestre, da quello che scende dalle attività antropiche di tutti i giorni. I pozzi, spesso purtroppo i pozzi, quelli che troviamo nelle case domestiche, sono profondi 15-20 metri e non hanno delle fasce di argilla che proteggono la falda da tutto quel percolato che può scendere dalle normali attività antropiche. Ecco. Senta, ma nella nostra storia quanto siamo riusciti ad inquinarci quando facevamo le cave che poi sono diventate discariche? Lei è anche passato da amministratore locale, quindi qualcosa ne sa. Io ho fatto il sindaco di Godega 10 anni, abbiamo il nervo scoperto con le discariche, anche quello è stato, anche Edison ha bruciato 1000 lampadine prima di riuscire a beccare l'esperimento giusto, anche l'uomo nel corso della sua attività sul territorio ha fatto tanti errori, quello delle discariche è stato un errore, ma abbiamo imparato dai nostri errori e adesso in provincia di Treviso non ci sono più discariche perché grazie alla raccolta differenziata riusciamo a non fare più discariche. La protezione dell'acqua ha bisogno della diffusione della cultura di protezione tutti i giorni, a partire dai giovani fino ai meno giovani, perché tutto quello che buttiamo nel terreno poi, volente o nolente, finisce nei corsi d'acqua. Per fortuna le nostre fonti idriche sono ben protette, in montagna per la scarsità dell'attività dell'uomo e nei pozzi qui in pianura dal buon Dio che ha strutturato tutta una serie di lingue di argilla che rendono praticamente impermeabili le falde che sono giù in profondità. Ciò non toglie che dovremmo essere legittimati a inquinare. Non inquinare è la cosa principale e soprattutto non sprecare l'acqua. Che poi tra l'altro ci si ritorce contro perché ad esempio nel comune di Treviso abbiamo avuto il problema del mercurio nell'acqua che adesso praticamente ha imposto tutto un sistema idraulico nuovo in tutta una zona del sud della città e ci stanno ancora lavorando dietro e c'è gente che va ancora con le taniche di fatto. Certo, quando soprattutto noi dobbiamo riuscire a far passare alla gente l'idea che l'acqua è sicura. Ogni volta che ci sono problemi abbiamo anche un deficit di credibilità rispetto a questo. Le nostre aziende, sia la nostra che anche le altre, le consorelle, sono aziende che godono di professionalità uniche nel panorama italiano e per fortuna quando ci sono dei problemi, anche se non abbiamo la bacchetta magica, riusciamo in fretta a risolverli. Io stavo leggendo, venendo qua, i dati sull'ultima analisi fatta sulla soddisfazione dei nostri cittadini e parlano e vedono proprio nella tempestività dell'intervento uno dei fattori premianti della nostra società. Ci attribuiscono un voto medio dell'8,5, quindi con l'8,5 credo che abbiamo guadagnato una buona promozione e di questo devo ringraziare i nostri ragazzi che sono sul territorio 24 ore su 24. Torniamo un attimo alla storia di Piave Servizi, cioè Piave Servizi arriva da dove? Piave Servizi nasce nel 2016, quindi siamo a Giovincelli.
Nasce operativamente nel 2016 da una fusione della SISPA, Servizi Idrici della Sinistra Piave, con Sile Piave, 9 comuni che vanno da Casale sul Sile fino a Quarto d'Altino, lungo l'asse della Treviso Mare, e che costituivano la parte sud di questa Piave Servizi. Ecco, perché c'è stata la volontà di accorparsi? Beh, allora innanzitutto per far massa critica. Perché glielo dico? Perché lei, avendo passato anche da sindaco, no, dico vabbè, allora se si accorpano le aziende, perché non si accorpano i comuni, ma ce ne vediamo dopo. Allora, per fare massa critica, allora, da sindaco ho portato avanti queste iniziative, soprattutto un'azienda che ha 9 comuni non riesce a rispondere a quelle necessità di infrastrutture e di dotazioni anche di personale che l'attuale meccanismo del mercato regolamentato comporta. Le faccio un esempio: il mercato regolamentato da un'autorità ti chiede tutta una serie di adempimenti burocratici che hanno bisogno di una struttura che li evada, e questa struttura è uguale se la società è formata da 5 comuni, se la società è formata da 500. Ciò non toglie che non ci sono limiti, queste economie di scala non sono a senso unico, perché altrimenti converrebbe fare tutta una società idrica da Campione d'Italia fino a Lampedusa. Invece ci sono diverse, a seconda del tipo di attività, diverse economie di scala. Per questo 12 società dell'idrico pubbliche venete si sono messe assieme in un consorzio che è il Consorzio Vivaracqua e che sviluppa già da adesso delle economie di scala su attività come per esempio l'acquisto dell'energia elettrica. L'energia elettrica per le società venete dell'acqua viene comprata tutte assieme. Quindi diciamo che è una cosa a crescere, si parte dalle società che si accorpano, poi quando queste società si mettono tutti assieme fanno una società unica per andare nel mercato ad acquistare prodotti e servizi. Esattamente, proprio perché ci sono le economie di scala, hanno diverse dimensioni ottimali. Se compro l'energia elettrica mi conviene mettere assieme tutto il Veneto. Se gestisco la rete, molto probabilmente mettendo assieme tutto il Veneto non riesco ad arrivare a San Biagio di Callalta in via Prati con la tempestività con cui arrivo adesso. Senta, ma come si fa ad andare d'accordo per l'acqua e non andare d'accordo ad esempio tra comuni per altre cose? Proprio per questo, perché per gestire un depuratore ho bisogno di ingegneri che abbiano un grado di specializzazione elevato, e un comune come può essere, qui ci troviamo a San Biagio di Callalta, non può avere ingegneri specializzati nella gestione del depuratore per le dimensioni minime. Viceversa, se devo conoscere la buca a casa della signora Maria, mi conviene avere un bravo geometra del comune di San Biagio di Callalta che conosce perfettamente tutte le signore Maria del comune e tutte le buche del comune. Per questo ritorno al discorso di prima: a seconda del tipo di questione, del tipo di problematica, le dimensioni ottimali per gestirle sono differenti. Senta, ha parlato di depuratori, perché noi pensiamo all'acqua da bere, però c'è la depurazione anche, giusto? Cioè l'altra parte del nostro servizio. Esatto, in Italia purtroppo solo il 70% del territorio nazionale è coperto dai servizi di depurazione, ed è poco, tant'è vero che l'Unione Europea continua a bastonare il Paese proprio per la carenza di questi investimenti. La carenza infrastrutturale nel mondo dell'idrico ha subito una battuta arresto dagli anni 90 ad oggi, ha ripreso dall'inizio degli anni 2010, si può dire, no? 2010, e con il nuovo sistema tariffario ha ripreso l'incremento degli investimenti. Le tariffe che adesso l'autorità di regolazione ci dà ci consentono di poter fare prestiti e di fare le infrastrutture. Ciò non toglie che gli investimenti dovranno necessariamente crescere per poterci mettere al passo con le realtà europee. Poi parlare di realtà italiana è veramente difficile, perché andiamo da zone come le nostre che hanno strutture che sono simili a Nord Europa, a zone per esempio della Calabria dove invece le infrastrutture sono praticamente inesistenti. Quindi parlare di realtà italiana è molto ma molto complicato. Parliamo della nostra realtà, della realtà veneta, della realtà trevigiana.
Depuratori nei comuni che voi servite ci sono dappertutto oppure si stanno costruendo? Che attenzione c'è per il recupero e il riciclo dell'acqua? Assolutamente, noi abbiamo depuratori praticamente in tutto il territorio, l'andamento è quello di cercare di concentrare i depuratori per poterli gestire meglio. Abbiamo ancora zone, soprattutto quelle tra virgolette più scomode, che sono prive del servizio di depurazione, ma sono le prime zone nelle quali il piano degli investimenti approvato dai sindaci nel 2016 vuole prendere per mano, tra virgolette. Noi avremo un appuntamento molto importante nel 2020, che è la revisione... Domani mattina praticamente. Domani mattina, che è la revisione del piano degli investimenti. È un appuntamento molto importante che è l'obiettivo principale del mio secondo mandato e al quale ho dedicato le 2 parole che ho fatto nell'insediamento di lunedì scorso, perché voglio, non esiste, mi diceva mia nonna, vorrei che questo piano fosse scritto veramente assieme con i sindaci, perché i sindaci sono coloro i quali conoscono quelle che sono le esigenze del territorio e le esigenze dei cittadini. Ciò non toglie che non tutto quello che vorremmo può stare dentro la borsa della spesa. Esatto, ma si parla di impianti di depurazione, cioè di vasche, di decantazione, eccetera, eccetera. Quanta difficoltà è riuscire ad individuare gli spazi? Perché? Perché chi ci avvicina dice poi puzza, poi fa rumore, insomma, bello ma non vicino a casa mia. Come fate a risolvere questo problema? Beh, in realtà noi siamo in una situazione tale per cui nella stragrande maggioranza dei casi i depuratori già ci sono. Abbiamo bisogno di avere depuratori più funzionali o ampliare il depuratore. Noi quindi il dato buono è che di fatto i comuni i depuratori ce li hanno già, quasi tutti i comuni, gran parte. Gran parte. E poi devo dire la verità che gestiamo caso per caso, grazie alla bravura del nostro personale, che ha costruito nella stragrande maggioranza dei casi un rapporto collaborativo con i vicinanti del depuratore stesso. Se c'è qualche problema, il vicinante ha il telefonino del responsabile, del gestore, del dirigente personale, che gli dice guarda che sono 6 ore che si sente odore e il nostro tecnico gli dice è impossibile, vuol dire che c'è qualcosa che non funziona e vanno là a vedere insieme. Ho visto nella realtà proprio della Bassa i vicinanti della nostra Bassa, dei comuni del Veneziano, non dirò dove, proprio un nostro dirigente entrare nell'impianto di depurazione assieme con alcuni frontisti e proprio per vedere assieme, per fargli vedere assieme e quindi questa maniera di condividere il problema porta anche a soluzioni e a convivenza che è magari più proficua. Rapporto con il pubblico, voi organizzate anche delle visite guidate delle vostre strutture? Beh, con le scuole abbiamo già sperimentato. Sapete che lo dico perché sabato c'entra niente, Contarina ha aperto le proprie porte e c'è l'impianto di trattamento dei rifiuti organici che notoriamente è, diciamo così, spauracchio per tutti perché non vicino a casa mia. In realtà hanno fatto un impianto dove non si sente, però bisogna portare la gente. Allora volevo chiedere proprio questo. Allora, una delle cose su cui mi sono impegnato è quello di portare a conoscenza la gente rispetto a quello che sta a monte del rubinetto. Diventa un po' difficile gestire soprattutto l'accesso alle fonti, perché l'accesso alle fonti la protezione della fonte è qualcosa di straordinariamente importante. Faccio un esempio, non posso entrare in un campo pozzi dove passa l'acqua con tante persone che non riesco a controllare, perché nel momento in cui un malintenzionato riuscisse a fare qualcosa di spiacevole, io contamino 380.000 abitanti. Appunto. Quindi è una calamità. Però certe cose si possono far vedere. Certe cose si possono fare, le visite guidate con i ragazzi delle scuole le abbiamo già fatte, anche con gli amministratori, perché i nostri amministratori, sindaci, assessori, consiglieri comunali sono i nostri primi ambasciatori, non solo sono i soci, sono anche i nostri primi ambasciatori della bontà e della qualità dell'acqua. Devo dire una cosa, chi vede la fonte, chi entra e mette il naso nei pozzi, nelle sorgenti, non ha più lo stesso rapporto con l'acqua potabile che aveva prima. Va bene, allora mi dicono che dobbiamo andare di pubblicità, poi io tornerò perché chiederò il rapporto tra le vostre aziende, la sua azienda in particolare, e i consorzi di bonifica, perché anche loro trattano l'acqua, giusto?
Pubblicità. Questa mattina è avvenuta la consegna ufficiale alla ditta appaltatrice dei lavori per l'esecuzione degli allacciamenti idrici nelle zone soggette ad inquinamento del territorio comunale. La vicenda risale a qualche anno fa e interessa centinaia di famiglie residenti nelle zone di Monigo, San Giuseppe, Santa Bona e San Pelaio, dove era stato riscontrato un preoccupante livello di inquinamento da solventi clorurati nella falda acquifera superficiale dalla quale era attinta l'acqua tramite pozzi. Di qui l'ampliamento della rete idrica deciso ancora nell'86, già costruite le condotte dorsali per complessivi 26.000 metri. Ora bisogna provvedere alla realizzazione degli allacciamenti idrici alle abitazioni tuttora sprovviste di acqua potabile. I lavori a base d'asta ammontano a 1 miliardo e 917 milioni di lire. 1 miliardo e 917 milioni di lire del 1986, insomma soldi ne girano sull'acqua, ne giravano, ne girano anche adesso, perché è importantissimo. Beh, diciamo che gli investimenti erano importanti anche una volta, ricordiamo che prima degli anni 90 gli investimenti in un paese come il nostro arretrato dopo la seconda guerra mondiale sono stati cospicui per costituire l'ossatura del servizio idrico nazionale. Noi dobbiamo riprendere, le faccio un esempio, Piave Servizi oggigiorno investe 35 euro pro capite sulle infrastrutture all'anno. Prodotto vuol dire che voi 35 euro per persona li investite per rimettere a posto i tubi? Per mettere a posto i tubi, per fare nuove condutture, per sistemare gli impianti di depurazione. Questi solo come gli investimenti. I dati che ci dà l'autorità di regolazione sono 50 euro pro capite. Tenga conto anche un'altra cosa, che se noi dovessimo andare avanti, parlo della realtà italiana, non quella di Piave Servizi che è leggermente meglio, che è significativamente meglio, se noi dovessimo andare avanti con questo ritmo cambieremo i tubi una volta ogni 250 anni. Cosa sta a significare? Che venute meno le risorse pubbliche nel campo dell'idrico, il sistema si regge se c'è una tariffazione tale che ci consente di fare gli investimenti. Adesso le nostre bollette sono tra le più basse d'Italia. Piave Servizi vende l'acqua a 82 centesimi al metro cubo e ricordo che un metro cubo d'acqua sono 1000 litri. Faccio l'esempio della Francia dove sono a 3,50 euro circa mediamente e della Germania dove troviamo il metro cubo d'acqua venduto a 5 euro. Perché? Perché quelle realtà sono le realtà dove gli investimenti vengono spinti al massimo. Ora, io non voglio aumentare le bollette, perché non lo trovo giusto nella realtà italiana dove già il cittadino è vessato da una tassazione notevole, però bisogna far sì che il pubblico torni a investire nelle infrastrutture, perché anche le condotte idriche, queste autostrade dell'acqua, sono a tutti gli effetti delle infrastrutture di pubblica utilità. Senta, sempre tornando al discorso di Contadina, avevo notato che diciamo, gli scarti acquei, fra virgolette, del trattamento dei rifiuti vengono ripresi da ATS nella depurazione e trasformati addirittura in energia. Voi avete anche dei progetti per trasformare, diciamo, quello che avanza dei liquami in biogas o cose di questo genere? Allora, noi abbiamo dei progetti che stiamo portando avanti per ridurre al massimo la voce di costo fanghi. Attualmente i fanghi nostri vanno a finire in agricoltura, però abbiamo dei progetti in avanzato stato di test in cui il fango è talmente ridotto e essiccato da essere una quantità veramente minimale. Non riesce a fare biogas quel materiale? Ci sono diverse tecnologie e ci sono diverse opportunità, è come prima con il buon Edison, ci sono diversi modi per far accendere le lampadine, la tecnologia sta lavorando per arrivare al sistema optimum. Anche qui chiamo in ballo il consorzio Vive l'Acqua, del quale facciamo parte sia noi che gli amici di ATS, perché secondo me la realtà veneta è la realtà in cui le tecnologie possono essere testate, perché lì ci sono le risorse, perché lì ci sono i cervelli, e per poi trovare una soluzione veneta alla questione dello smaltimento dei fanghi. Quella è la dimensione ottimale. Ecco, appunto, io volevo capire questo, cioè c'è una formula per la quale un'azienda come quella che lei presiede riesce ad avere un'entrata alternativa a quelle che possono essere, diciamo così, le bollette dei cittadini, o comunque complementare?
Guardi, allora noi abbiamo delle piccolissime entrate complementari, per esempio quello dei bottini, cioè degli smaltini, quelli che prelevano i fanghi sì, casa per casa che poi vengono nei nostri depuratori. Però il core business, tra virgolette, il cuore dell'attività di Piave Servizi è la tariffa. Noi nasciamo per quello, noi siamo il braccio operativo dei comuni per gestire in maniera industriale un servizio di interesse pubblico. E quello vogliamo restare. Ricordiamo che anche la legge Madia riserva solo il 20% dell'attività che noi possiamo fare a quelle che sono le attività appunto che non siano quelle principali. Noi abbiamo tutta la nostra attività deriva dal servizio idrico integrato, non vogliamo fare profitti, non vogliamo diventare venditori di cose che non riguardano il servizio idrico. Vogliamo far sì che i comuni e i cittadini siano contenti del servizio di interesse pubblico che diamo loro e vogliamo farlo a una tariffa che sia socialmente calmierata. Allora, nel servizio che abbiamo visto prima si parlava di un acquedotto montato sopra perché c'erano dei percolati nella zona di Monigo, lì sappiamo che c'era la cava di via Orsenigo diventata discarica e quindi evidentemente ha inquinato tutto quanto. Abbiamo visto anche che costa molto l'impiantistica e parliamo degli anni 80. E le tecnologie per le tubazioni, per renderle, diciamo, non dico infinite, ma fare prolungare, perché ad esempio a Treviso molte volte ci troviamo che alcuni punti salta l'acquedotto, ci sono delle perdite, e parlo di Treviso. Sono stato a Roma, meglio non parlarne nemmeno perché c'erano luoghi dove l'acqua scorre da decenni, presumo, e nessuno ci mette le mani. Ecco, state lavorando anche su questo, cioè su tecnologie per avere impianti che durino molto di più nel tempo? Beh, evidentemente i buchi sono direttamente proporzionali alla latitudine di dove ci troviamo. Battute a parte, sì, la tecnologia ci aiuta, proprio per questo siamo in un periodo storico in cui si parla del clima, dell'ambiente. Per dare ai nostri figli un ambiente che sia migliore e un clima magari che sia non soggetto a questi svarioni che vediamo tutti i giorni, bisogna investire nella ricerca. Noi stiamo investendo nella ricerca, sia portando avanti un progetto di ricerca finanziato dall'Unione Europea che porti avanti nuovi tipi di contatori che controllino le perdite da loro, che possiamo già da monte. È logico che come tutti i progetti di ricerca, Edison ci ha messo, torno su Edison per l'ennesima volta, 1000 lampadine per arrivare a quella che si accendesse. Anche qui bisogna lavorare, bisogna finanziare i testoni perché pensino, perché lavorino e avere pazienza. La stessa cosa per le tubazioni. Faccio un esempio, le rotture adesso che noi andiamo a curare non le facciamo più facendo una trincea in mezzo alla strada e tirando sul tubo e mettendo giù quello nuovo. Spariamo una calza in Kevlar dentro il tubo esistente, quindi facendo un buco. Una calza in Kevlar, in due parole, che sta finendo il tempo. È come la calza delle nostre signore. Però è fatta in un materiale tipo Kevlar, molto resistente, si fa un buco a valle, un buco a monte e si spara dentro la calza che aderisce al tubo esistente. Che meraviglia. L'ultima battuta, perché ho proprio un minuto. Avevamo detto il rapporto con i consorzi di bonifica? Beh, noi non abbiamo tanto rapporto con i consorzi di bonifica, ci occupiamo della stessa sostanza. È logico che siamo indissolubilmente legati al buon Dio e all'acqua che Lui ci manda e indissolubilmente legati a un principio di quello di utilizzarla con saggezza, come i nostri padri ci insegnano. Un mio direttore mi dice sempre che ai tempi della Serenissima chi parlava di acqua e non ne aveva la conoscenza veniva messo direttamente ai piombi. Anche in questo caso ci vuole saggezza e magari anche un po' di intelligenza nella gestione dell'acqua. Grazie al Presidente di Piave Servizi, Alessandro Bonetta, grazie a tutti voi per l'attenzione. Finisce qui questa puntata di 20:10 e adesso linea alla rete con la programmazione.